Non ho più un marito! Cioè, no, la specie di marito lo tengo. L'aspetto qua, perché qua deve venire. Signora, signora! Che? È tornato il signor Antonio! Madonna mia, come è ridotto! Signora, aiuto! Chi è? Signora! Chi hai sperato? Come guarda come è ridotto, Madonna mia! Chi hai sperato? Chi siete? Bentornato! Bentornato! Acqua! Acqua! Subito! Vai a prendere un bicchiere d'acqua! Un sorso d'acqua! Un sorso! Teresa! Eh? Dove sei? Che stai? Teresa dove sei? Sto qua, sto qua! Non ti vedo! Ah, non mi vedi? Teresa, io non ti posso vedere! Eh, li avrei io! No! Devi vedere io! No, dico, non ti posso vedere! Ho la vista annebbiata! Teresa, durante le mie sofferenze, e sono state tante, ti tenevo sempre davanti agli occhi, e sennò non sarebbero state sofferenze! Eh, intanto io sono stata in ansia! Ah, sì? Ah, bravo! E che sei stata a fare ansia? Ansia! Tu hai detto che sono stata ansia? Io ho detto... Ho detto che sono stata in ansia! Ah, ansia! Ansia! Ecco, signor! L'acqua! L'acqua dov'è? Sta qua là! Ecco! Dove sei? L'acqua sta qua! Dove l'avete messa questa acqua? Qua! Non mi fate questi scherzi! Ma che scherzi? Non approfittate che io non ci vedo! Non approfittate veramente! Non approfittate! Bevi, bevi! Acqua! Benedetta l'acqua! Benedetta l'acqua! Dare a bere agli assetati! Sì! La prima cosa! Dov'è la bocca? Chi non la trova? Ho la bocca secca! Sì! Ho la bocca secca, Tere! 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 Mi sono seccata! La bocca! Rosino! Figlia! Vai, vai, vai! E com'è che ti hanno lasciato poi? Sono fuggito! Ah, sei fuggito! Finalmente sono fuggito! Guardi in cui è stato mal ridotto! Lo vedo, lo vedo! Guardi in cui è stato il mio povero uomo! Pietoso proprio! Meschino, meschino che sono! Meschino, pietoso! Mi hanno trudi chiuso in una caverna! Una caverna buia! Buia, digiuno, a pane e acqua! Acqua frizzante? No, che acqua frizzante? Quella che vanno i suoi recuperati! No, no! Un'acqua, un'acqua molla, molla! Acqua di pozzo! Che puzza! L'acqua di pozzo! Mamma mia! Era un'acqua molla! Acqua molla e pane duro! Alle volte poi vedavano l'acqua dura e il pane mollo! Ma che è l'acqua dura? Non lo so, è un'acqua che c'hanno loro! E' acqua di banditi! Ho capito! E' acqua di banditi! E qualche volta mi davano anche qualche foglia da mangiare! Le foglie? Mangiavi i fogli? Alla domenica! Alla domenica ci davano l'acqua dura, il pane mollo e la foglia! E' un po' di foglia! E' queste foglie, ci mangiavamo queste foglie e poi si ballava! Ballava da Adalandese! Forse ero ospite e potevo mettere a dire io non voglio ballare! E allora ballavano! Stavano con i feri dovendo dire, balla, balla! E io con la foglia in bocca, l'acqua in tasca! Ma tu ballavano! Facevi il balletto! Ho capito! Non ti capisco! Francesco! Non ti capisco! Diceva il bandito a me, non ti capisco! Perché io alle volte nel delirio, sai, nelle servizie come facevano, delirando, parlavo francese! Parlavo tu! E quando mai hai parlato francese? Beh, perché sai, nel delirio parla anche delle lingue morte! Ma certamente! Ecco, però si parla delle lingue morte! Ma che sono questi segni? Ma che sono questi segni? Quali segni? Facevo il capo bandito perché quando non ho mai capito con le lingue morte, io facevo i segni per farmi capire con le mani vive! Con i segni vivi! E poi sono svenuto! Teresa mia, sono svenuta e non mi ricordo più niente! Non mi devo andare niente perché non mi ricordo più niente! L'ho svenuto e amebba! Ma certamente, non vuoi parlare, non mi ricordo niente più! Ma dico, tu non mi dici niente! Ma come io ho passato tutti questi guai! Questa mia Odisse e Ea che tu... Abbracciami, dimmi qualche cosa, incoraggiami, sollevami! Tiéremi su, vedi che sono giù! Guarda quando ti abbraccio, ti bacio, finalmente ti vedo qua! San è stato il marito mio! Il marito mio! Tu sei un forfante, tu sei un mascalurone, tu sei un ladro! Capisci? Un ladro sei! Perché per 25 anni... Ma tu ti adivi! ...alla mia tavola ti sei seduta e hai mangiato a sbafo, a tradimento! Perché io tengo i soldi, io sono ricca! Tu sei povero, ti ho sposato senza una lira! Non avevi la camicia! Addosso! Perché adesso ce l'ho! No, hai le camicie che ti ho fatto io! Hai le camicie che ti ho fatto io! Il pezzo davanti! Ogni quindici giorni una camicia! Ogni quindici giorni è stata disgraziata qua! Tu avevi la camicia pulita ogni quindici giorni! Tutti i capricci ti ho fatto passare! Tutte, tutte le cose che volevi ti sono state fatte! Mamma mia, mi darei tanti schiaffi! Tanti schiaffi! Tanti schiaffi mi darei! Orca miseria! Orca can! Questo ci caffeggia in terza persona!